Allora stiamo vedendo, stiamo vedendo la sfilata, l'anteprima della sfilata. Stiamo preparando la sfilata. Stiamo preparando e un vestito lo faccio io. Posso mettere gli accessori? Vai lo stai lì? Posso? Proviamo. Proviamo dai, va bene. Poi domani vi dico, ah no non va in pedana. Non ti garantisco. Ok, ok, va bene, va bene, va bene, ok. E quindi Fedez, futuro designer per Versace, io vi lascio con questa gag incredibile di Licky Nicoletti. Siamo amore mio grigio. Grazie amore, ma io di più. No, io di più. No, io di molto di più. Io, io di più. Di più. Io di più. Di più io. Terra. Brava. Usato di. Terra. Bravissime. Libere, andiamo. Paloma, torna. Mamma mia, che intelligente. Che intelligente che sei. Sei il mio amore biondo, sei. C'è il mio amore biondo, bravissima. Ciao.